Il giorno del ricordo oggi in una manifestazione che si è svolta qui al Gallo di Agrigento in collaborazione con il Lions Club Valle dei Templi. Sì, abbiamo oggi realizzato un incontro ad altissimo valore formativo per far mantenere viva la memoria storica dell'eccidio delle foibe, dell'esodo di Fiume, di Istria, della Dalmazia, perché i nostri ragazzi conoscono questi argomenti purtroppo tristi, queste pagine tristi della storia, dallo studio della disciplina della storia quotidianamente svolto nelle classi, ma hanno necessità di essere informati, formati anche nel riconoscere la tragicità degli eventi, ma nello stesso tempo la pericolosità che questi eventi possano riproporsi. Purtroppo anche se sembrano fatti accaduti tanti anni fa, quindi molto lontani dagli anni che stanno vivendo i nostri giovani, la guerra è sempre attuale. Negli ultimi 2 anni ne abbiamo e viviamo quotidianamente degli esempi concreti con i conflitti che si svolgono vicino alla nostra nazione e dei quali anche abbiamo delle conseguenze anche dal punto di vista sociale, dal punto di vista economico, ma la cosa che noi con l'incontro di oggi il professore Pira in questo è stato molto efficace, vogliamo mettere in evidenza che dai conflitti, dalle lotte dell'uomo contro l'uomo, della nazione contro la nazione, del popolo contro popolo, non si ottiene mai nulla di buono, anzi si hanno delle conseguenze così gravi che possono arrivare in maniera esasperata alla perdita della vita delle persone, ma anche alla perdita della libertà e alla perdita della loro possibilità di esprimersi dal punto di vista religioso, etico, etnico, politico, e questo è gravissimo. E noi che educhiamo le nuove generazioni, quindi la scuola, deve fare in modo che questo non accada, deve educare in tal senso e lo fa informando e formando. Io ringrazio il Lions Club di Agrigento, il presidente, il dottore Cimino, i soci, la professoressa Iacona che si è adoperata per realizzare questo incontro, che è stato veramente molto efficace, come hanno dimostrato i ragazzi, dando vita a un dibattito molto sentito, molto profondo. Siamo veramente contenti della giornata e dell'incontro che si è svolto oggi qui al Gallo. Presidente, allora oggi è una giornata importante, è andata bene, si è parlato della giornata delle foibe. Il Lions Club è sempre avanti. Sì, oggi è una giornata molto particolare, il ricordo delle foibe, quindi oggi un dibattito con gli studenti che si sono veramente dimostrati all'altezza della problematica. Oggi abbiamo affrontato questo ricordo delle foibe, cosa da non dimenticare, ma l'evento è come si sta ritornando di nuovo corsi e ricorsi, e con quello che sta succedendo nel Medio Oriente vogliamo ricordare a tutti questi giovani che non bisogna ritornare indietro con la storia. Quindi mi auguro che il messaggio sia passato positivo e che si ritorni alla tolleranza e al rispetto del genere. Diciamo che su invito anche del Presidente ho voluto organizzare questo incontro nella mia scuola per sensibilizzare i ragazzi verso il problema pace e il problema guerra. Infatti si è preso spunto dal giorno del ricordo proprio per portare avanti una sensibilizzazione basata soprattutto sul recupero dell'umanità, cioè quell'umanità che deve portarci a riflettere sul passato per evitare che alcuni eventi si ripetano nel futuro. Un suo intervento durante il dibattito? Un mio intervento si è concentrato a inquadrare storicamente il fenomeno, per definire un po' i concetti chiave, no? Tipo foibe o l'esodo giuliano-dalmata, e poi ho dedicato uno spazio alla lettura dei primi 2 commi della legge, quindi a discutere le parole chiave memoria, ricordo, istituzione, rinnovare la memoria, il ruolo dei giovani. Quindi ho cercato di ricontestualizzare il concetto di memoria legato alla mente, quello di ricordo legato al cuore, quindi alle emozioni, e poi di appunto parlare del ruolo attivo della memoria, cioè che deve essere messa in circolo, in discussione, e passivo nel senso di conservazione. Ovviamente le 2 cose vanno insieme, vanno di pari passo, e l'istituzione è il luogo per discutere attivamente queste tematiche.
Professor Pira, ecco quanto è importante in questo momento dove le guerre più che diminuire aumentano, parlare con i ragazzi per ricordare certi giorni della storia che hanno interessato i nostri padri. È importante che i ragazzi sappiano cosa è vero e cosa invece è verosimile, è importante che i ragazzi capiscono che non importa solo ricordare, ma importa esserci con senso di responsabilità e nel rispetto degli altri. Rimarcare queste cose è sicuramente sempre importante.